5, 4, 3, 2, 1, fai! Si parte col destra 6, poi abbiamo sinistra 5 e destra 4 Poi abbiamo un sinistra 5 lunga, 50 Poi abbiamo un destra 3 Sinistra 5 lunga, destra 5 30 Sinistra 3 per destra 3 E sinistra 3, destra 3 10 Sinistra 3 su cemento Destra 3 taglia poco 50 Sinistra 4 Destra 3 si, 30 Sinistra 5 50 adossati, attenzione al muro in blocchi Sinistra 2 50 Destra 3 sporca Sinistra 4 Destra 5 Attenzione sporco Sinistra 2 su ponte Inizio cemento Sinistra 5, 20 Destra 3 lunga E subito E subito Tornantino sinistro taglia Destra 5 Destra 5 lunga lunga, 50 Sinistra 5 sporca Al rail Destra 6 Destra 6 Sinistra 5 Destra 5 lunga, 2 tempi Destra 5 lunga, 2 tempi Chiude 4 Chiude 4 50 adossati Vabbè, vai Sinistra 4 lunga, 20 Vai Destra 5, 50 A vista Sinistra 5, 40 A vista Sinistra 6 lunga, lunga Adossata Vai Destra 3 sporca Apre 4, 20 Sinistra 3, 20 Aspetta, eh Sinistra 3 Stiamo facendo 20, vai Destra 6, 20 Vai Sinistra 3 lunga, lunga Torso Vai Stai al sinistra Vai 50 Vai Destra 2 Chiude lunga, lunga 150 Dossati Al rail Legno Destra 3 Sporca Aspetta Vai Eh, sinistra 3 Vai Destra 3 Al fine rail Legno Sinistra 3 100 Dossati Destra 3 Aspetta, eh Dai, destra 3 Subito Dosso stai a centro Stai a centro Subito Dosso Sinistro Stai a centro 200 Sinistra 4 Sudosso Vai Sinistra 4 Sudosso Sinistra 5 300 300 A vista Vai Aldosso Stai al centro 100 Vai Aldosso 150 Aldosso Scende 100 Sinistra 5 Dosso 200 200 Attenzione Bibbio Al cancello 300 Accenno destro 300 Accenno destro Sì Vai Sinistra 5 Lunga, lunga, lunga 300 Accenno destro Sfiora, balla di fieno 200 Vai Attenzione All'eulica Destra 3 Scende Dosso Sinistra 3 Per Sinistra 3 Dosso Eccolo Sinistra 3 Per Destra 3 Per Sinistra 3 Per Sinistra 3 Vai Destra 5 50 Sinistri Vai Attenzione Per Sinistra 3 Lunga Addosso Vai E al cancello E al cancello 200 Dossati Attenzione Alle staccionate Destra 2 Dosso Sinistra 4 150 Scende Destra 3 20 Destra 3 20 Vai Sinistra 4 Sinistra 3 50 Al serbatoio Sinistra 4 50 Sinistra 4 Dosso Sinistra 6 300 100 Destra 4 50 Sinistra 4 20 Al re 50 Destra 3 Sporco 50 50 Fanculo Togliti da mezzo Guarda c'è E vabbè Un po' di show Dai Siamo sempre i numeri 1 Almeno su Italia 1 Amor 360 Te l'ho fatto fare anche a te adesso No E non è solo le donne Non è no